possiamo ricorrere. È la stessa cosa, non si dà e si attiva troppo. Beh, da step efficace, però il solco è sempre un rimedio che è meglio stare attento, perché a qualsiasi dosaggio è un vicariante, no? Può essere accettato in prevenzione, ma quando il conflitto è entrato, se lo fate uscire violentemente, anche indotto, rischia di avere un peggioramento della sintomatologia. No, il manganese, va bene, il manganese è un rimedio molto utile per il fegato, no? Quindi, giustamente anche l'oligoerimedio va a drenare il fegato. Va molto meglio, perché il drenaggio e la pulizia del fegato in preventivo è molto più efficace, no? Sul sistema dunque evita il passaggio in fase tubercolinica giù, no? Esatto. E no, come terreno è il Rayan, come azione è il Citoyan. Beh, Zenzero è TH1, Lucaria è TH2. Se uno un sistema acuto di azione acuto sarà il Zenzero. Se con reacutizzazione di un fenomeno cronico sarà Lucaria. Con in mezzo delle due l'interleukina 6, che è la reacutizzazione dei fattori cronici, che a questo punto sarà la salvia. Dunque c'è da vedere, non esiste l'allergia. La diagnosi la mettete perché dovete sapere di che cosa parliamo, no? Però la diagnosi non è importante il come reagisce il paziente. Questa può essere la sua sintomatologia. Quello che studiamo è il meccanismo di risposta dell'organismo a se gli viene due occhi così, sternutisce eccetera, ok, sappiamo che è una reazione acuta TH2, che chiamiamo allergia, no? Dunque è acuto, ok, allora cerca di dare qualcosa per calmarlo, un regolatore della funzionalità infiammatoria. Dunque gli darò Citoyan Zenzero o l'allergazil, se vogliamo parlare di rimedio della Renacco, no? Però quelli sono sintomatici, ok? Però poi devo pensare, sì, ma da quanto tempo ti viene l'allergia? È la prima volta? Ce l'ha sempre tutti gli anni? Ce l'ha avuto una settimana fa, poi si è calmato, ogni volta che esce fuori il sole ti viene. E a questo punto entrano altri meccanismi in mezzo, che è la cura di fondo del fatto che la prossima volta non mi deve venire, ok? Allora a questo punto può entrare l'uncaria, può entrare la salvia, può entrare il Rayan 4F, può entrare, non lo so, anche il 2P che vedremo dopo nei polmoni, perché in più mi viene la reattività asmatica, o la dieta del gruppo sanguigno, perché alla fine dei conti si toglie il latte, la carne, il glutine, forse l'allergia non mi viene più, perché è un fenomeno di eliminazione centrifuga della mia malattia. Dunque non è... No, sicuramente in questo periodo scatta tutto, perché in questo periodo scatta il sistema allergico, perché è il momento di cambiamento, no? Dunque l'organismo sfasa, e quest'anno, come abbiamo visto prima, è l'anno del fegato, no? Dunque l'anno dove si va a spingere specificamente su un meccanismo di controllo centrale, no? E dunque bisogna sempre tenere tranquillo il fegato. Da qualsiasi possiamo prendere 4F, EPA 65, Nidur, altre Cardus Marianus, Rosmarinus, così, quelli di rimedio del fegato ce n'è tanto, anche quelli di Ayurveda Maharishi che vanno bene, così. Però da solo non fanno niente, devono essere integrati a qualche cosa che fa reagire, no? Ed è sempre perché si deve seguire questo
schemi di funzionamento di reattività. No, è giusto da capire come funziona, ma intanto funzioniamo così, dunque una volta che abbiamo capito, poi prendete l'abitudine che non guardate più la diagnosi scritta su... No, perché vabbè, il paziente viene perché è allergico e cerca una soluzione. Gli date una cosa sintomatica per calmarlo subito e una cosa curativa per far che non ritorna più. È semplice. Però la cosa curativa per far che non ritorna più dipende dal paziente. È altamente personalizzato, che può anche essere dato insieme all'antistaminico chimico. Non è che è un problema, perché qualche volta siamo obbligati di dare l'antistaminico perché non vive e dunque dobbiamo dare. Però bisogna cercare perché sia così. Dunque, rimontare i meccanismi di creazione del sistema, no? E beh, ci siamo qua. Dunque, abbiamo detto drenaggio, andiamo avanti sul drenaggio, no? Il famoso disegno dell'altra volta con le zone di interazione a livello delle 5 elementi e vediamo, siamo su Milza Pancreas e dobbiamo passare al rene vescica. Questa volta i vari passaggi saranno cuore intestino tenuo, polmone, grosso intestino e fegato cistifel. E ritroviamo l'amico fegato. Dunque vediamo che se partiamo dal fegato andiamo a Milza Pancreas per far reagire Milza Pancreas e per far vicariare verso rene vescica, che vuol dire verso il sistema energetico, verso la risposta, ritorniamo sul fegato. Dunque c'è un fegato in entrata e un fegato in uscita, no? Beh, se si ricorda la struttura anatomica del fegato, abbiamo un fegato in entrata e un fegato in uscita, no? Dunque lo ritroviamo sempre in quasi sistema reattivo. Quello per dire che è molto importante tenere tranquillo il fegato, no? E quello corrisponde, questa reattività corrisponde per chi utilizza la medicina ayurvedica con il sistema kapha. Dunque un paziente kapha reagirà così. Dunque anche molto più importante, se si fa la tipizzazione a seconda della medicina ayurveda, di sapere che reagirà sempre così, dunque dobbiamo regolarizzare ancora di più queste 3 fasi reattive, no? Milza Pancreas dobbiamo passare alla prima fase di passaggio, no? Che è il sostegno reattivo cuore intestino tenuo. E qua entriamo dentro il punto del problema. Riprendendo il problema dell'allergia, per esempio, importantissimo lo stadio dell'intestino tenuo, che vuol dire dell'intolleranza alimentare, che vuol dire della reazione alle mucose dello stomaco, che vuol dire della supplementazione della vitamina B12, se serve, se non serve, non la facciamo, però un elemento importante, perché sono tutti elementi della flora batterica, dei probiotici, dei fermenti lattici, di tutto questo sistema. Perché? Perché la prima fase di reattività del Milza Pancreas verso la vicariazione e la risoluzione del conflitto, vuol dire l'integrazione, la risoluzione è un termine un po', forse l'integrazione del conflitto e la sua memorizzazione passa dal tubo digerente. Dunque, importante conoscere le intolleranze alimentari del paziente, o piuttosto, ritorniamo al discorso di prima, cosa semplice, fare la dieta del gruppo sanguigno, che è la cosa che va a regolarizzare questa reattività, dunque permette il passaggio. E non è assurdo, perché la seconda fase di mantenimento reattivo generale dipende di polmone e grosso intestino, e qua siamo in pieno nel sistema, perché il polmone è la valvola di sfogo del sistema digestivo e il grosso intestino è l'eliminazione di quelle che è entrata dall'intestino tenuo. Dunque la chiave centrale della vicariazione immunologica è il sistema digestivo. Lo sappiamo già da 5 miliardi, forse ancora oggi funziona, no? E infatti adesso cominciate a trovare pubblicazioni anche a livello proprio di medicina, di immunologia, di gastroenterologia sull'importanza del mantenimento della flora batterica, sulle probiotici delle malattie croniche, e vabbè, perché cominciano a capire anche loro che forse otteniamo risultati in più, no? O anche, ne ho visto uno recentemente, sul mantenimento della flora batterica e l'alimentazione sulla sclerosi multipla. E hanno cominciato a capire che se il paziente mangia meglio, riequilibra quella sulla flora batterica, chissà che la sua malattia è meno grave, o la cura funziona meglio, o l'interferone gamma fa più effetto, o il copolimero fa meno effetti collaterali, eccetera, eccetera, eccetera. Perché? Perché è la vicariazione reattiva, fisiologica e energetica del sistema da quando gli esseri umani esistono sulla Terra. Dunque è così che funziona, no?
E la terza fase finale di ricariazione verso Reine Vescique, dunque verso l'attivazione del sistema energetico, perché l'energia vitale è Reine Vescique, no? Dunque vuol dire, io ho superato il conflitto, adesso non più forte, vado all'attacco, no? Reine Vescique, si fa sul fegato, perché il fegato riprende la memoria del problema e lo va a rigirare nell'altro senso, no? Perché il prossimo conflitto che entra entrerà con lo stesso sistema e il fegato dovrà reagire. Io ho già l'energia per poter rispondere, ma ho anche la memoria per poter riconoscerlo. La sua logica ben precisa. Dunque, sono elementi chiave di lettura da avere sempre in mente quando si fa questo tipo di cose. In termini consecutivi, in termini evolutivi, ci sono queste varie fasi che devono essere rispettate. Vabbè, questo è tutto. Però, alla fine dei conti, dobbiamo mettere in evidenza questo disturbo Milza-Pancreas, no? Sistema immunitario e stomaco. Allora, vabbè, disturbo del sistema immunitario lo sappiamo, no? Qualsiasi problema del sistema immunitario crea febbre, allergie, eccetera. Ok, è inutile sapere che è un problema immunitario, no? Segni clinici a livello del stomaco, dunque Yang, reattivo, eliminativo, io rispondo di fronte al problema. Non lo integro passivamente, rispondo di fronte al problema, che è sempre a livello omeopatico pseudotubercolinico, che è sempre a livello immunologico TH2. Ritorniamo sul discorso dell'allergia immediata, risponde e butta fuori, no? Primi sintomi è febbre e sudorazione. Grazie, la febbre lo sappiamo, no? Il grande discorso di rispettare sempre la febbre. La febbre non si inibisce prima di 3 giorni, si rispetta perché? Perché è la risposta dell'organismo al conflitto e anche la memorizzazione e anche la polarizzazione del macrofago è il sistema fisiologico per ammazzare la bestiolina e farne memoria, sempre pensare che fare memoria, così la prossima volta ho già le difese pronte, no? E sudorazione è molto importante perché è anche la risposta del sistema neurovegetativo e quel che abbiamo detto quando entra dallo stomaco e c'è il PN che va a agire in maniera da rispondere violentemente. Se risponde troppo violentemente c'è la sudorazione, se risponde ancora più violentemente cade, sviene subito, ok? Perché c'è un afflusso di sangue talmente importante che si abbassa la pressione. Vuol dire, i grossi problemi di malattia acuta dello stomaco, di aggressione dello stomaco immediata, vuol dire il miglior sistema per cadere in mezzo alla strada senza sapere perché dico, poi viene alzato subito, però fa un effetto fermo immagine, no? Perché il sistema è troppo violento, no? E stradamente dopo viene anche la febbre, no? Ma è normale, non è obbligatoriamente un'infezione, una gastrite, un virus, può essere anche la reattività dell'organismo perché mi è venuto questo shock importante, no? Vabbè, disturbo maniaco-depressivo lo mettiamo qua dentro perché disturba lo stomaco, vabbè. Ricordarci che i pazienti molto agitati, molto nervosi, che non sanno, ogni tanto bisogna curarci lo stomaco. Dunque importante, anche insieme a un farmaco chimico, anche insieme a un riequilibrio con un psicofarmaco, perché purtroppo qualche volta c'è bisogno, perché il psicofarmaco non deve essere visto come il rimedio dei pazzi, che è una cosa terribile che non deve essere presa. Se il tuo cervello non secreta più la serotonina, non funziona più, tanto bisogna portarlo da fuori. Meno male che esiste il psicofarmaco. Però dobbiamo razionalizzare la sua azione. Come tutto passa dallo stomaco, come integrazione, è molto importante andare a lavorare sullo stomaco e mesopancreas, perché così il farmaco fa i suoi effetti e non ha i suoi effetti collaterali. E a posto di prendere 500 mg ne prendo 250 o 200. Prendo quelli che gli serve che il suo cervello funzioni. Però noi lavoriamo su tutto il resto e anche sull'integrazione del conflitto, perché questi disturbi maniaco-depressivi possono essere dovuti a un'integrazione violenta di un conflitto che gli è successo. Ritorniamo al discorso del povero soldato che è saltato in aria sulla mina in Afghanistan, no? E un ricordo, se ne esce vivo, che generalmente tutte le note gli ritornano, purtroppo, e arriva un momento e diventa, fra virgolette, pazzo, no? Perché il sistema più di tanto non può fare, no? Ha bisogno di un aiuto farmacologico, ma anche ha bisogno di una digestione di questo conflitto, e qualche volta con le buone parole non è sufficiente, no? Abbiamo anche un altro segno importante che è il rosso cutaneo attorno alla bocca. Ricordate tutti questi bambini con la dermatite attorno alla bocca che stanno cercando di prendere creme, cremine, eccetera.
prima cosa, viene dallo stomaco. Seconda cosa, dite alla mamma, forse non prendo più latte di mucca e carne di maiale e vedrà che si risolve. 4 giorni si risolve. Perché l'emivit, ogni 4 giorni noi cambiamo tutte le cellule periferiche del nostro tubo digerente. Dunque, se per 4 giorni non gli dato più latte di mucca e carne di maiale, probabilmente se ne va la vicariazione cutanea. La vicariazione cutanea, roche cutanea attorno alla bocca e vicariazione neuroectodermica. Ritorniamo al discorso di prima, no? E l'irritazione all'angolo della bocca, le perlèche si dice in francese, quella è collegata anche al fegato. Dunque, si sempre problemi digestivi, dunque serve andare a curare lo stomaco e il fegato. Cosa semplice, non date più il latte di mucca, carne di maiale e poi con i glutine da vedere con il gruppo sanguigno. Però se il bambino non prende la pasta per 4 giorni penso che non muore. Vabbè che siamo in Italia, però dottore mi toglie spaghetti e va bene un attimino, vedo prima che funzioni e poi vedrà che dopo mangia le altre cose. Però c'è da... O come dico, li toglie, se ne va la dermatite quando se ne va in viaggio in un paese dove non si mangia la pasta e gli spaghetti, no? E no, può anche essere così, queste cose si vedono. La congestione nasale, altro elemento molto importante. Non prendere la congestione nasale per un fenomeno allergico, ma viene dallo stomaco, perché a livello embriologico, tornando sempre sul nostro tratto embriologico, tutte le cellule del tubo digerente, dal naso fino all'altra parte, hanno la stessa origine. Dunque, se gli viene la rinite, il bruciore di stomaco e l'irritazione a livello rettale, è sempre la stessa cosa. È il sistema immunitario del tubo digerente. Dunque, prima cosa, togliete i fattori, per esempio il latte di mucca, per dire, e potrebbe avere un bambino che non ha più la congestione nasale, che è inutile di fare lo stress, di qua, non serve a niente, dategli a mangiare qualcosa di più interessante, no? Questi sono elementi che si vede adesso, perché il disturbo stomaco è quello che fa il virus attuale, quello che gira in questo periodo. E tutti i bambini hanno riscuotiato nella bocca, congestione nasale, febbre, sudore strano, e questo è il virus che è rimesso a livello dello stomaco che ha creato questa infiammazione reattiva immunitaria dello stomaco. Dunque bisogna stare attenti alla dieta in questo periodo. È il miglior sistema per combattere l'infezione influenzale, parainfluenzale che gira in questo momento, senza utilizzare tanti rimedi inutili. Ma al peggio possiamo anche avere la paralisi facciale, però è importante questo perché è l'arrivo del nervo vago. Dunque, stare attenti a quelle paralisi facciali, questi sintomi strani che vengono dopo infezione, dopo problemi digestivi, sono legati sempre alla stessa cosa, e si cura sempre allo stesso modo, non con la chirurgia. Dolore della gola, dolore cervicale, dolore precordiale, non è che fa un infarto, forse mangia meglio, perché l'infarto intanto se lo fa ti dà poca possibilità di correre rapidamente, no? Dunque, se c'è una dolore precordiale che dura da tanto tempo, non è un infarto. Vabbè, questo non vuol dire che non devi andare dal cardiologo per fare un elettrocardiogramma, non è quello. Quello vuol dire che forse sarebbe utile calmargli la branca del nervo vago che va a finire ad innervare il cuore. E a questo punto di cercare di regolarizzare a monte il problema, che vuol dire regolarizzare lo stomaco, il conflitto, perché quando entra il conflitto non lo digerisce, ti viene l'attivazione del sistema nervovegetativo del nervo vago, la prima cosa che viene è la tachicardia. Perché? Perché il cuore si deve adattare al fatto che deve scappare rapidamente, no? Se quello non pompa, non dà ossigeno o energia, tu rimane qua come un fesso a aspettare che prenda il... Dunque è normale, è fisiologico, però non è fisiologico quando continua. Dunque, le precordialgie, le tachicardia, è importante dare come consiglio, ma che cosa mangia? Beh, non avete notato che gli viene dopo la digestione, non avete notato che gli viene la mangiare? Vabbè, di avere questo tipo di domanda, anche se al paziente sia una cosa strana, per voi è molto importante, perché alla fine andate a scoprire che ha un'intolleranza al glutine, che si toglie il glutine, gli toglie il dolore alla gola, il dolore cervicale, il dolore precordiale e vive meglio, no? E questo è frequente, quotidiano, questo tipo di... Vabbè, poi scendiamo a livello digestivo, digestione accelerata, gonfiore di pancia, dolore addominale, distensione addominale, e poi come finiamo sul fatto del rene,
urine gialle, perché c'è tante di quelle tossine a eliminare che loro sono molto caricate. Di una parte, poi dall'altra parte deve eliminare, dunque scompensa l'altra parte, no? E dolore alle gambe perché i meridiani si trovano alle gambe, no? Dunque sempre questo gonfiore di gambe, questa stanchezza, che è anche un segno da fegato, ma è anche un segno da stomaco, perché si vede che il sistema è bloccato, no? Non va più in... Su questi schemi ho tirato le cose le più importanti. Se vogliamo ci abbiamo delle liste incredibili sul libro di acupuntura, come le materie medicali omeopatiche. Materia medicale omeopatica di sulfuro deve avere 650 segni clinici. Grazie, auguri, cioè alla fine tutti prendono sulfuro, no? E bisogna prendere le cose importanti a seconda dello stadio clinico del paziente. A livello MILSA, che quel è yin dell'altra parte, la sensazione di pesantezza, la lingua dura, la nausea mangiando, che è un segno di blocco yin, irritabilità, insonnia, distensione all'urina e quello liguri perché essendo yin il sistema non è più reattivo, il sistema non funziona, se non funziona si blocca, a posto di avere l'urina gialla eccetera avrà l'oliguri perché non ci arriviamo a rene vescica dell'altra parte, ok? Però vediamo che è qualcosa, l'organismo non riesce più a reagire, gli viene la nausea, a posto di avere un sintomo di reattività dello stomaco, ha un sintomo di cerco di rigettarlo e non riesce a farcela. Mi viene un'infiammazione di tutti i tessuti a livello digestivo, per cui la lingua diventa dura, perché la lingua è un muscolo, però dipende sempre dal tubo digerente, visto la sua posizione, no? E dunque il rimedio di base è un RT. Allora adesso abbiamo capito che azione sulla misa al pancreas e anche lo stomaco, meridiano misa pancreas e agisce sul sistema immunitario in generale, con tutti i discorsi che abbiamo fatto prima, no? Sul pancreas e sull'equilibrio generale dell'apnea. No? Però sul pancreas una precisazione importantissima per non avere problemi, non si cura il diabete con l'URT, non serve. Inutile, anche perché del diabete generalmente insulino dipendente, autoimmuni, il pancreas non esiste più, perché se il diabetica che il pancreas è stato mangiato da qualcuno. Però il pancreas organo non esiste più, ma il pancreas energetica lui c'è sempre, nel senso che può essere utile per cercare di equilibrare l'organismo nel termine della causalità del problema, che vuol dire l'autoimmunità, però non perché è aggredito il pancreas. Non facciamo sbaglio interpretativo. La sua formulazione, per la sua formulazione, vabbè, il primo componente di base di gestione è il citrus aurantius, su misa pancreas. Il secondo che va a agire è Ayugnas già, su rene vescica. Però rene vescica è sempre un rimedio che ha una connotazione digestiva, no? Che è importante visto il contesto in cui non siamo, no? Con l'intestino tenue tratta il gusto, di base sulla decongestione. Polmone grosso intestino, ficus carica, che è anche conosciuto come un rimedio da stomaco. Per quello, però, una delle azioni agisce anche sui polmoni e grosso intestino in termini energetico in medicina cinese. Dunque è molto importante mettere in questa formulazione perché crea il mordanzaggio anche del mesopancreas. E a livello fegato cistifel abbiamo il rosmarino, che è anche importante perché il rosmarino è anche, vabbè, è un'azione sul fegato, lo sappiamo tutti, però è un rimedio che agisce molto sulle vicariazioni neuroectodermiche il rosmarino e anche una connotazione a livello del sistema nervoso centrale molto utile. Dunque nel quadro dell'equilibrio dell'apnea ha anche la sua componente a livello psiconero, il rosmarino. Sulle possibilità terapeutiche generali abbiamo, a livello omeopatico tutti i rimedi a base di silicea, di scumalbum, non insistiamo, però insistere solamente sul fatto che in omeopatia il silicea è il rimedio di base di tutti gli effetti collaterali dai vaccini. Dunque è sempre un rimedio da tenere in conto quando c'è qualche cosa che è dovuta a una vaccinazione. Chiamiamola immunizzazione, ma è legata al fatto che la silicea permette di riequilibrare la reattività o di darmi un segnale, no? Non è un rimedio miracoloso, è un rimedio per far capire all'organismo che è arrivato il momento di reagire. Vale a dire verificare se l'ipotesi di base
dell'integrazione dei conflitti quello giusto. Se il vaccino o se è qualcos'altro. Il viscum è un rimedio di attivazione di base del sistema immunitario. Il vischio è una pianta che attiva il sistema immunitario. A dosaggio omeopatico è un regolatore, però esiste anche delle preparazioni con vischi a dosaggio diverso, che devono essere utilizzate con molta cautela, perché sono dei potenti attivatori dell'immunità, il vischio. Vale a dire che se mi sfasa la bilancia troppo forte del part e c'è il sistema ormonale che può creare un problema, ma dall'altra parte a livello neurologico può avere un problema. Infatti ci sono degli effetti collaterali al vischio a dosaggio che non è omeopatico, perché non è regolatore ma è attivatore, no? E abbiamo tutti i medicinali del gruppo silicea, che vuol dire in omeopatia abbiamo il natrum silicicum, abbiamo l'alumina silicata, e poi entriamo dentro un discorso molto molto complesso di materia medica. Però aggiungere il silicicum al gruppo chimico permette di avere l'azione sul sistema immunitario, donc sul milza-pancreas, donc sull'integrazione del conflitto, no? A livello vabbè, agire sulla componente I, ma qua lo sappiamo, non andiamo. E a livello di drenaggio specifico, in questo caso qua, è un RT. Aiutato dalla dieta del gruppo sanguigno, che in questo senso qua direi che è il momento giusto di farla, perché quella agisce sull'equilibrio del sistema immunitario. Dunque agendo sull'equilibrio del sistema immunitario va a permettere un migliore equilibrio del milza-pancreas. Dunque forse non deve farlo per sempre, però se vogliamo in questo periodo qua è importante, particolarmente dei bambini. Non è che li dobbiamo privare di tutti, perché i bambini sono anche organismi in crescita. Dunque un bambino del gruppo A dovrebbe essere vegetariano. Sì, vabbè, ok, però se non ha proteine, quello come mi fa le cellule? Non è un adulto che è già formato, è un bambino. Dunque in un certo periodo dovete stare un po' più attenti a non dargli proteine. Per esempio quando si raffredda, quando c'è un conflitto, nel senso che quando entra il conflitto, quando si raffredda, quando c'è la malattia virale, quando è tutto pieno di febbre eccetera, per le 3 a 5 giorni cercate di non gli dare i cibi che vanno a bloccare la funzionalità immunitaria del suo sistema digestivo. Adesso avete capito perché? Perché da un RT è passata a RV, non deve passare per tutte le fasi, compreso il fegato. Se lo intossicate in questo periodo, auguri, dura 2 mesi, a posto di durare una settimana. Non è che deve vivere senza carne, deve fare la cosa giusta al momento giusto, perché è un segnale coerente con il sistema, no? Ok? Poi sicuramente se gli date meno carne rossa, più carne bianca, un po' più di pesce, vabbè, è anche una dietoterapia e anche un'igiene di vita più importante, no? Bene, però l'integralismo in queste cose qua non va tanto bene, perché è una bilancia, come dico sempre. Dunque, crea un deficit dall'altra parte o un'attivazione dall'altra parte che su degli organismi in crescita non va tanto bene. Dunque bisogna tenere particolarmente, ritorniamo sulla storia della vitamina B12. La vitamina B12 ai bambini serve, se no come fanno per creare le nuove cellule per crescere? Questi hanno un bisogno. Se non la portate, la dobbiamo portare in modo diverso. Non è più un adulto che non fa più un ricambio cellulare. Un bambino deve creare, deve crescere, sia in altezza, che vuol dire l'osso, che vuol dire il sistema pneumonico, sia in moltiplicazione di cellula, che vuol dire il sistema legato al ciclo cellulare. Se non c'ha vitamina B12, questi sistemi non funzionano. Non funzionano. Funzionano male, e se funzionano male possono creare problemi. Dunque, peccato, se lo sappiamo, evitiamo questi problemi, no? E poi dobbiamo aggiungere anche, vabbè, supplementazione, amore, argento, vitamina C, eccetera. Vabbè, vitamina C è classico sulle disturbi del sistema immunitario. Ogni tanto un po' di carica va bene, però vitamina C non è soltanto arancia, eccetera, perché l'arancia sullo stomaco, dopo un mezzogiorno, forse ci rimane sullo stomaco, no? Il kiwi va meglio. Però la patata è cruda, ve la sconsiglio, non è tanto buona. Dunque, le nostre associazioni terapeutiche. Allora, ritorniamo sulla fase di vicariazione, no? Siamo in milza-pancreas e dobbiamo andare in RV. La prima fase di sostegno, che sarà CG, come avevamo detto, il vuoto, e l'attivazione del sistema, ma anche la diagnosi del disturbo immunologico, no?
perché a seconda come reagirà sappiamo dove il sistema immunitario non funziona. Si ricorda che dipende da due cose, la congestione, la risposta e l'ossigenazione del sangue, ma dall'altra parte del mantenimento della funzionalità del tubo digerente, no? Non delle prime vie del tubo digerente, no? Questo è importante. E se avete integrato correttamente il conflitto, l'abito fegato, che è qua, sostiene il sistema e fa reagire. Ok? Dunque serve il tubo digerente, no? Che cosa potremmo utilizzare? E ritorniamo all'amico sulfuro qua, perché alla fine lo mettiamo sempre, no? E l'aconitum. L'aconitum è un rimedio molto importante in omeopatia, perché il rimedio è di vicariazione immediata. Qualsiasi evento acuto, che può passare dal mal di stomaco alla lombalgia, al mal di testa o alla crisi di panico, è aconitum 15 CA. 10 gradi ogni 15 minuti finché li passa. Questo mi attiva, mi regolarizza la reattività del sistema neurovegetativo, la parte PN che deve agire sullo stomaco e digerire il conflitto. È un rimedio, io lo direi geniale, perché funziona sempre. 15. Questo proprio è un rimedio da avere sempre a casa, che è proprio l'attivazione del sistema, no? Il sulfuro è anche l'attivazione del sistema, però con sempre le conseguenze vicariative, nel senso che deve essere dato al momento giusto, se no peggiorate il sistema o fatelo uscire troppo forte, perché non agisce sul sistema neurovegetativo il sulfuro. Il sulfuro agisce sul sistema metabolico, che vuol dire organo, stomaco, fegato, milza, sprema tutto e butta fuori. Sì, può andare bene, però può anche andare molto male perché supera le possibilità dell'organismo, sapendo che è quello cercare di evitare, perché è meglio digerire il conflitto con calma o aspettare il momento giusto per darlo, quando ha bisogno, quando ha la base, la reattività, e ha bisogno di eliminare finalmente, che vuol dire di attivare la sua apoptosi. I meccanismi di entrata del conflitto non deve attivare l'apoptosi, perché se l'ha già attivato prima funziona da solo. Se ha un problema di attivazione del conflitto vuol dire che non l'ha attivato prima per una ragione, bene andare a cercarla, no? Però in emergenza l'aconitum blocca, vi lascia il tempo di pensare. 10 o 5 grammi? 10. 10. No, qua si va a bomba, qua proprio. A livello dell'apnea abbiamo i citoiani, come abbiamo detto prima. L'interleuchina, la 1, la 2 e la 3 che sono interleuchine da azioni immediate, e poi NGF e VDNF a livello di reazione del sistema nervoso centrale. VDNF è il citoiano melissa, l'interleuchina 1, l'interleuchina 10 come ho detto prima, e il citoiano zenzero a livello dello stomaco, no? Il drainage, il drainage a questo punto è REIAM 5C, perché dobbiamo agire su CG all'entrata del sistema, no? Un fitoterapico organico specifico di quelli che è utilizzato a livello generale, una decongestione motopsicologica, e anche rimedi si utilizza, tipo la peonia, molto utile in questo caso qua la peonia della ILO, tutti quella base di peonia. Perché? Perché la peonia è un decongestionato del fegato, dunque agisce sia sulla componente ossigenativa, pompa del fegato, sia sull'organo fegato, che permette di potenzializzare la mia risposta di fronte all'integrazione del conflitto, no? Dunque peonia è un qualche cosa molto utile in questa fase qua. Però possiamo anche mettere per esempio l'amamilis, decongestionato motopsicologico, amamilis omacor per drenare il sistema, pulire a livello venoso e eliminare, no? Così gli toglie la congestione del legame, perché è anche un rimedio di insufficienza venosa, no? Seconda fase, il mantenimento reattivo. Ho reagito, ho le stampelle, però adesso devo agire, no? Che a questo punto è l'integrazione del sistema digestivo e tutte le intolleranze sul fatto PG, no? E qua entriamo dentro il mondo di tutte le intolleranze, di tutte le allergie, particolarmente dell'asma. Quindi questi bambini asmatici, l'asma non è che se la sono inventata così, se la sono creata, o diciamo purtroppo l'abbiamo creato noi a loro, con delle terapie sbagliate, con delle terapie troppo forti,
con delle vaccinazioni fatte al momento che non dovevano essere fatte. Questo povero organismo, per integrare il conflitto, per cercare di equilibrare, di mantenere la sua vita tranquilla, una volta che il suo sistema neurovegetativo ha reagito e ha detto basta con questo scherzetto, deve eliminare. Che cosa fa? L'asma. Ma non si preoccupa, intanto gli passerà quando maturerà a livello ormonale. Sì, grazie, lo so già, nei psiconello endocrino immunologico. La I non funziona bene, la PN è iperativa, che cosa deve aspettare? Di avere le estrogene, le ovali che funzionano per non essere più asmatico? Sì, è normale, equilibrio, no? O prendere la pillola a 12 anni perché non lo dica papà e la mamma, no? Sì, maledettamente funziona, però ci sono altri sistemi, no? Perché serve lo stesso equilibrio generale del sistema. La maturazione ormonale permetterà la rimessa a posto di quello, però vuol dire che abbiamo stressato un sistema in maniera troppo importante dall'infanzia, perché mancando la E, soltanto la I funziona. E il problema è che la I non è matura prima di 4 anni, dunque c'è proprio un periodo da rispettare dove dobbiamo evitare di andare a stuzzicare il cane che dorme, che vuol dire PN, che vuol dire tutte le cose virali, vicariative, artificiali vanno a scatenare PN, con un debito da pagare dall'altra parte molto molto elevato. Secondo la tipizzazione HLA. Quindi, come dico io, ho già tutto scritto. Se ti viene l'asma sei fortunato, perché ha dimostrato che da solo riattiva il sistema e me lo butto fuori e mantiene la reattività. Dunque l'asma non deve essere inibito. Non fraintendiamoci, non deve essere inibito, il bambino non respira più all'attacco, dico ok, però il discorso non è quello. È il discorso di ragionare per il fatto che non gli viene più l'asma, di trovare il meccanismo che ha provocato l'asma e che a questo punto rimette il bambino in equilibrio. Che vuol dire farlo mangiare meglio. Già, prima cosa, togliere il latte di mucca, togliere la carne di maiale, cercare di mangiare più riso che pasta. Già così per principio, anche se non conosci il gruppo sanguigno, inutile fargli fare un prelievo di sangue per sapere il gruppo, che purtroppo adesso non l'ho trovato più sulle carni di vaccinazione. Prima lo faceva, adesso intanto non serve a niente, se c'è un problema te lo fa sul momento. Sì, grazie, ma è un dato importante, perché il gruppo sanguigno è la tipizzazione HLA immunologico del globulo rosso. La tipizzazione HLA è la tipizzazione del globulo bianco. Sono due sistemi importantissimi per sapere come l'organismo deve reagire. Dunque è necessario conoscere il suo gruppo sanguigno, perché da qua che dipende tutto un insieme di meccanismi, particolarmente l'integrazione del sistema digestivo. E su questi bambini asmatici, se il gruppo A è continuato a dargli mangia la carne che ti fa bene, quello continua a avere l'asma, è semplice, no? Però il bambino la carne non la vuole e la mamma corre dietro col cucchiaio perché il bambino la carne la vuole mangiare, perché sa benissimo che gli fa male. Quindi l'essere umano al di fuori del sistema societario che li blocca, che li obbliga a reagire, da piccolino sanno che gli va bene e che non gli va bene. Se il bambino mangia 3 cose, non dobbiamo obbligare a mangiare la quarta, dobbiamo sapere perché mangia solamente queste 3 cose, perché sicuramente il suo sistema PNEI non accetta altre cose, perché se non sa quella sarà la conseguenza da pagare. È importante quello, perché è evolutivo come sistema, meglio pensare ma perché, così evitiamo il problema di asma ai bambini. Poi si vede, sono sempre i famosi 4 giorni, facciamo 4 moltiplicato per 3 perché uno per vedere, uno per constatare, l'altro per essere sicuro, 4 per 3, 12, in 15 giorni il bambino cambia perché ha meno asma, sta meglio, è meno nervoso, dorme meglio la notte e abbiamo risolto un bel po' di problemi, ma senza cambiare niente. Giusto facendo le cose giuste al momento giusto. Perché? Perché questo è il suo sistema di reazione. Un adulto può chiudere il sistema legato alla sua storia, legato alla sua posizione sociale, legato a tutto quello che, alla tradizione, alla cultura, eccetera. Bambino non nasconda niente, butta fuori. Dunque dobbiamo interpretare questi segnali in maniera giusta per poter capire qual è. E l'asma è un grido d'allarme e di basta, io non ne posso più. Butta fuori, anche perché in medicina cinese i polmoni sono l'angoscia, no? E devono vivere, e non sono angosciati, buttano. No? Quindi dottore, un bambino che richiede sempre carne, presumibilmente ne ha bisogno in qualche modo? Sì, particolarmente del gruppo. Sì, la carne non è che
che fa male come si alleva la mucca. Noi siamo onnivori, dunque dal momento dobbiamo integrare tutto, no? Però c'è chi digerisce più quello e altri chi digerisce più questo. Un bambino che richiede carne, dobbiamo dare la carne, non le omogeneizzate di vitello che non sa da dove viene il vitello, anche se la plasma mi ha detto che è un allevamento biologico. Ho imparato a non prenderle. E si è visto tanto... No, date lì le cose giuste, se possibile il meno artificiale possibile e se possibile il più naturale e poi è il più... E ritorniamo al discorso dell'integrazione dell'inizio, no? Nel senso, se il segnale che entra è giusto, la risposta sarà integrativa e avremo una risposta giusta. È il primo schema, no? Le due cose della geometria sacra, no? Che è particolarmente importante come il cibo. Perché se mettete un cibo giusto, integrato giusto, al momento giusto, avrà un risultato giusto. Che vuol dire proteine, aminoacidi che per le mie cellule sono quello giusto per farmi crescere, senza crearmi un conflitto di integrazione all'inizio, no? Se chiede la carne, date la carne, però vi potete dare delle cose proprio. Anche la cacciagione, è meglio il cinghiale che il maiale, no? Per dire, cose il più naturali possibile, particolarmente per il gruppo 0, no? O per il gruppo A, particolarmente le proteine vegetali, che ha bisogno più di proteine vegetali, ricevirà meglio le proteine vegetali per la sua crescita che quelle, per esempio l'orzo. L'orzo è un medicinale, è un cibo straordinario, perché l'orzo è la fonte di fosfati inorganici la più importante che può esistere. L'orzo solubile, un bel bicchiere tutti i giorni, è meglio che un pezzo di carne, che è la fettina, no? Perché il pezzo di carne sono fosfori organici, che vuol dire cadaverini che necessitano un processo di digestione molto più pesante. Inorganici passano immediatamente. I fosfori inorganici è quello che va direttamente sul DNA, l'RNA, sulle cellule, e lui non fa crescere un bambino, è meglio l'orzo bimbo. Ma non è una cosa moderna, eh? Lo scriveva il mio bisnonno nel 1890. Ho ritrovato il suo libro, no? Dunque è proprio una vecchia... Perché? Perché all'epoca, nel 1890, la carne non la trovava ogni incrocio di strada, no? Chi aveva la carne era fortunato e non si mangiava tutti i giorni, però i bambini dovevano crescere, no? E quello, però è la proteina di alto livello di integrazione, no? Molto più efficace sicuramente i bambini del gruppo A, adesso che sappiamo queste cose in più, no? Poi abbiamo il gruppo B, il gruppo AB che dipendono, per esempio al gruppo B se vi date il pollo fa bene, no? Sì, provate a dare il pollo a un gruppo B, quello vi viene la gastrite per una settimana, no? Perché non sopporti il pollo, dategli il tacchino, va bene lo stesso. Però all'inverso il gruppo B potete doparlo con le proteine del lato di mucca, perché lui il latticino si può prendere tutti quelli che esistono al mondo, no? Perché integra questa proteina molto meglio che un gruppo A con un gruppo A qua se veleno puro, no? Dunque è importante allora, non dobbiamo avere, come chiamo io, un divieto religioso, no? Non esiste questa cosa qua, nel senso che non è che deve essere fisso su quello, no, però deve sapere, particolarmente ai bambini, su un certo momento, di saper dare il cibo giusto per permettere, e adesso avete capito perché, la corretta vicariazione di un RT su RV. Non è a caso che se avete fatto la corretta vicariazione di un RT su RV, esiste la diuresi eliminatrice. Un'infezione polmonare da un bambino, una bronchite, termina quando? Non quando l'antibiotico ha fatto effetto. Quando gli viene la pipì per un sacco di tempo, elimina tutti, vede una diuresa folle. Perché? Perché ha eliminato, perché RV si è messo in attivazione. La diuresi post-infettiva è il miglior segno che esiste, il sistema è chiuso, è terminato, l'organismo ha reagito, che è un segno molto importante, perché generalmente il bambino riempie il letto di pipì e si abbassa la febbre e avete risolto il problema, il sistema è integrato, no? Vecchia clinica dei vecchi pediatri, sempre la storia del mio bisnonno, no? Però è molto importante leggere i libri di medicina del secolo scorso, perché loro non avevano l'elettrocardiogramma. Io ho a casa il trattato originale di Laennec,
sempre dal bisnonno. Laennec è quello che ha inventato il stetoscopo, no? Se siamo qua, prendiamo un gesto, mettiamo sul cuore e senti il cuore, sì, ma nel 1850 il stetoscopo non ce l'avevano, mettevano l'orecchio, no? Laennec metteva un pezzo di legno, no? Di bambù, no? Ma si vede che cosa ha inventato con il tubo di bambù sulla gola? Avete meglio che l'elettrocardiogramma e l'ecocardiogramma insieme. Però con il ragionamento. Però poi dopo andiamo a vedere e diciamo quello, però possiamo anche clinicamente sapere queste cose qua, se le siamo soltanto persi. Perché abbiamo reso la medicina una tecnica, non è una tecnica, solo la clinica è molto importante, di saper ascoltare il paziente è molto importante. E vi rendete conto che perché? Perché ci sono questi sistemi di funzionamento.